è il tuo giorno a quest'ora che fai tosti il caffè e il buon aroma si diffonde intorno o cucilini e canti e pensi a me all'avvocato che non fa ritorno è l'avvocato è qui che pensa a te pensa i bei giorni di un'autunna dietro villa marena a somo dell'ascesa coi suoi ciliegi e con la sua marchesa dannata e l'orto dal profumo tetro di busso e coci innumeri di vetro sulla cinta vetusta alla difesa bell'edificio triste inabitato grate panciute logore contorte silenzio fuga dalle stanze morte odore d'ombra odore di passato antica su pelletti le forbita armadi immensi pieni di lenzuola che tu rammendi paziente a vita semplicità che l'anima consola semplicità dove tu vivi sola col tuo buon padre la tua semplice vita quel tuo buon padre infama d'usuraio quasi bifolco ma coglieva senza inquietarsi della mia frequenza mi parlava dell'uve del massaio mi confidava certo antico guaio notarile con somma deferenza sento avvocato e mi treva inquieto nel salone talvolta con un atto che leggeva lentissimo in segreto io l'ascoltavo docile distratto da quell'odore di inchiostro potrefatto da quel disegno strano del tappeto da quel salone buio e troppo vasto la marchesa fuggì le spese cieche da quel parato ghirlandette a greche dell'ottocento e dieci ma il catasto da quel tic tac dell'orologio guasto l'ipotecario è morto e l'ipoteche capiva poi che non capivo niente sbigottiva ma l'ipotecario è morto è morto e se l'ipotecario è morto allora fortunatamente tu comparivi tutta sorridente ecco il nostro malato immaginario sei quasi brutta priva di lusinga nelle tue vesti quasi campagnole ma la tua faccia buona e casalinga ma i bei capelli di color di sole attorti minutissime trecciuole ti fanno un tipo di beltà fiamminga rivedo la tua bocca vermiglia così larga nel ridere nel bere il volto quadro senza sopracciglia tutto sparso dei felli di leggere e gli occhi fermi liridi sincere azzurre ed un azzurro di stoviglia tu mai amato nei begli occhi fermi rideva una blandizie femminina tu ci vettavi con sottili schermi tu volevi piacermi signorina e più d'ogni conquista cittadina mi lusingò quel tuo voler piacermi talora già la mensa era imbandita mentre tenevi a cena era una cena d'altri tempi col gatto e la falena e la stoviglia semplice fiorita il commento dei cibi e maddalena decrepita e la siesta e la partita per la partita verso 21 ore giungeva tutto l'inclito collegio politico locale il molto regionatoio il signor sindaco il dottore ma poiché trasognato giocatore quei signori mi avevano in dispregio ma era più dolce starmene in cucina tra le stoviglie a vivi di colori tu tacevi tacevo signorina godevo quel silenzio e quegli odori tanto tanto per me i consolatori di basilico daglio di cedrina sotto l'immensa cappa del camino in me rivive l'anima d'un cuoco forse godevo il sibilo del fuoco la canzone ed un grillo canterino mi diceva parole a poco a poco e vedevo pinocchio e il mio destino vedevo questa vita che mi avanza chiudevo gli occhi nei presagi grevi riaprivo gli occhi tu mi sorridevi ed ecco rifiorita la speranza bellezza riposata dei solai dove il rifiuto secolare dorme in quella tomba fra le vane forme di ciò che è stato e non sarà più mai bianca bella così che sussoltai la dama apparve nella tela enorme e quella che lasciò per infortuni la casa al nonno di mio nonno e noi la confinammo nel solaio poi che porta pena l'han veduta alcuni lasciare il quadro in certi noviluni so del suo passo lungo i corridoi allora quasi a voce che richiama esplorai la pianura autunnale dall'abbaino secentista ovale a telaietti fitti ove la trama del vetro deformava il panorama come un antico smalto innaturale non vero è bello come in uno smalto a zone quadre apparve il canavese e varia turrita i colle di montalto la serra dritta gli alberi le chiese il mio sogno di pace si protese da quel rifugio luminoso ed alto avvocato non parla che cosa oh signorina penso ai casi miei a piccole miserie alla città sarebbe dolce restare qui con lei qui nel solaio per l'eternità per sempre accetterebbe accetterei tacqui scorgevo un altro po soletto e prigioniero stava sin riposo alla parete il segno spaventoso chiuso tra l'ali ripiegate a tetto come lo vellicai sul corsaletto si librò con un ronzo lamentoso che ronzo triste e la marchesa impianto la dannata sarà che porta pena nulla sudiva che la sfinge in pena e dalle vigne ad ora ad ora un canto o mio carino tu mi piaci tanto sì come piace il mare alla sirena un richiamo salsò a querulo e rocco e maddalina inquieta che si tardi scendiamo è l'ora della cena guardi guardi il tramonto là com'è di fuoco restiamo ancora un poco andiamo è tardi signorina restiamo ancora un poco una stella tre stelle quattro stelle cinque stelle non sembra di sognare ma ti levasti su quasi ribelle alla perplessità crepuscolare scendiamo è tardi possono pensare che noi si faccia cose poco belle ozzi beati a mezzo la giornata nel parco dei marchesi ove la traccia restava appena dell'età passata le stagioni camuse e senza braccia tra mucche di letame e di vinaccia dominavano i porri e l'insalata volavano le pieridi nel sole le cetonie i bombi fuggitivi io ti parlavo piano e tu cucivi inebriata dalle mie parole tutto mi spiace che mi piacca innanzi a rimanere qui sempre al suo fianco terminare la vita che mi avanzi tra questo verde questo lino bianco se lei sapesse come sono stanco delle donne rifatte sui romanzi tu mi fissavi nei begli occhi fissi leggevo uno sgomento indefinito le mani ti cercai sopra il cucito e te le strinsi lungamente dissi mia cara signorina se guarissi ancora mi vorrebbe per marito perché mi fatali discorsi vani sposare lei me brutta e poveretta e ti piegasti sulla tua panchetta facendo al viso coppa delle mani piange e tentai di sollevarti il viso inutilmente poi colto un fuscello ti vellicai l'orecchio il collo snello già tutta luminosa nel sorriso ti sollevasti vinta d'improvviso trillando un trillogaio di fringuello donna mistero senza fine bello unire la mia sorte alla tua sorte per sempre nella casa centenaria con te forse piccola consorte vivace trasparente come l'aria rinegherei la fede letteraria che fa la vita simile alla morte ed io non voglio più essere io non più l'esteta gelido il sofista ma vivere nel tuo borgonatio ma vivere alla piccola conquista mercanteggiando placido in oblio come tuo padre come il farmacista il farmacista nella farmacia melogiava un farmaco sagace vedrà che dorme le sue dotti pace un soddifero d'oro in fede via c'è il notaio pazzo di quell'oca quel notaio creda un capo a meno la signorina è brutta senza seno volgaruccia lei sa come una cuoca e la dote la dote poca poca diecimila chissà forse nemmeno non tema parto parte e va lontana molto lontano vede cade a mezzo ogni motivo di pettegolezzo davvero parte quando in settimana ed usci dall'odor di pecaquana nel plenilunio settembrino al rezzo mezzanotte scoccò lenta rombante su quel dolce paese che non dico la luna sopra il campanile antico pareva un punto sopra un gigante bacio lunare fra le nubi chiare come di moda settant'anni fa ecco la morte e la felicità l'una mi incalza quando l'altra appare quella mesilia intera d'oltremare questa promette il bene che sarà nel mestissimo giorno degli addi mi piacque rivedere la tua villa la morte dell'estate era tranquilla in quel mattino chiaro che salì tra i vigneti già spogli tra i pendigia tra punti di bei colchici lilla signorina se io torni d'oltremare non sarà d'altri già sono sicuro di ritrovarla ancora questo puro amore nostro salirà l'altare e vidi la tua bocca si lavare a poco a poco le sillabe giuro le rondini garrivano assordanti garrivano garrivano parole d'addio guizzando ratte come spole incitando le piccole migranti un altro stormo s'alza ecco sa via sono partite e non le salutò lei devo salutare quelle no quelle terranno la mia stessa via ma paristi così come in un cantico del prati lacrimante l'abbandono per l'isole perdute nell'atlantico ed io fui l'uomo d'altri tempi un buono sentimentale giovine romantico quello che fingo ad essere e non sono